E vai, chi è? Chi è questo che arriva? Grande, chi è? Abukir, Abukir! Dai, dai! Dai, dai! Dai, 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 e vai! Grande, Abukir! Te l'avevo detto ce la facevi! Grande! Fa culo e senza aiuti! Tutta da solo! Tutta a secco, con la sabbia! Una volta sola! Pardon! Che vergogno!